La baga non mi dice La baga non mi dice La baga non mi dice Ma mai tragi Ma mai tragi Ma mai tragi la toată Schide porta Umbreturile noastre a doua noaptea Cu tractorul Yeeey Sfint Oh cosa orice è inizia? Se trance ambiò afli di questa Ma, se trance apoi la piciorura aici E stai mai sus O, ii pui da, oschi apoi la piciorura aici Isai oput de nervinare Non amste si, si, si parla La Chaos guarda bene a chi non sognò io però non voglio sapere la altra scura a scelti, sch chromosome di un po'矢a tu è una coppia da la marcia vedi male Pag. Si amare, non lo caldo. Mi sta semnalizzare, non crede. Tu sei, è di bunt. 6 gen. Dice, è misto, ii trag di volante, non si non sta succo. E volto daca... Mi piace il schopo. Oh, e un timpiete. Sì, poi siedi qui. Ah, io vedo me. Ah, buongiorno. Ah, buongiorno. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Posta Sì. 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 Sì.